Riprende il piano delle ciclabili del Comune di Belluno del 2013 il biciplan che la FIAB ha predisposto per la realizzazione di una bicipolitana in città, richiesta con una petizione popolare che ha già raccolto oltre 600 firme. La bicipolitana non è altro che una rete ciclabile metropolitana, cioè cittadina, che collega i quartieri di Belluno con il centro, con l'ospedale, con la stazione, con i poli scolastici e con i parchi cittadini, in modo tale che i cittadini e le cittadine di Belluno possano utilizzare la bicicletta in sicurezza per spostarsi nell'ambito cittadino. Il progetto, pubblicato nel sito della FIAB di Belluno, prevede interventi poco costosi che richiedono solo la segnaletica orizzontale per definire le corsie ciclabili e misure di moderazione del traffico. Il Covid in questo caso ci ha dato una mano, perché nel decreto rilancio, che è stato trasformato in legge 2 giorni fa, c'è un articolo specifico che prevede la possibilità di segnare in carreggiata, quindi senza cercare ulteriore spazio. Una corsia ciclabile su strade a basso traffico con un unico requisito richiesto, il pittogramma con la bicicletta disegnato sulla corsia che deve essere larga circa 1 metro. Il Comune di Belluno si sta già muovendo in questo senso, assicura l'assessore all'ambiente Alberto Simiele, attraverso piccole modifiche su alcune strade, mentre è già in cantiere il tratto tra Marisica e Via Feltre. Questo disegno organico è veramente utile e penso che sarà recepito senz'altro dal Consiglio e da questa amministrazione. Una bicipolitana per migliorare la vivibilità dei quartieri interessati e dell'intera città e soprattutto per aumentare la sicurezza di chi usa la bici per spostarsi. Essere investiti a 30 km all'ora intanto è più difficile perché l'automobilista andando piano ha il tempo di frenare, di rallentare eccetera, e poi comporta un rischio di mortalità di solo il 10%, mentre essere investiti a 50 km all'ora comporta un rischio del 60%.